Allunga i guinzagli al massimo, fai meno fatica. Lascialo girare così, tranquillamente. No, no, tiralo, tiralo, non parlavi, tiralo e torna verso le pecore. Lascialo, lascialo guardare, lascialo stare. Ok, continua. Bravo, parla di... Bravo, Kiko, slegalo. Libera, però non fatti tirare fuori. Anche meno, anche meno comandi, molto pochi i comandi per adesso. Ancolo qua, ma guardalo. Ehi là. Bravo. Va super cane, va dai. Vai, vai, vai. Super Gino, vai. Bravo, Kiko. Ma grande, Gino. Bravo, amore. Scusate. Eh, va, vai. B наз помощe. Grazie. Come. Vина. Ah, qua Μ... Ma... Grazie a tutti.